Sei anima e cuore, Sor Pompeo! Quando ero alto come una lenticchia e mi prendevi per mano per dirmi nell'orecchio lo senti il profumo della vita in questa terra? E adesso la lenticchia umbra è finita nella birra per dare gioia a questo sentimento che di questa birra ha un sapore intenso. Monkey Sor Pompeo di Mastri Birrai bevila e capirai.